Al tempo dei saluti affrettati e della luce artificiale, l'ombra di una lacrima cala sul cielo, né ruote che accelerano, né strade, né gomma, la possono cancellare. Sui rami spezzati si librano uccelli indifferenti, uno di loro resta indietro, niente paura, li raggiungerà tra poco, è solo toccato dall'ombra della lacrima spezzata sui rami.